Fratelli e sorelle in Cristo, buongiorno. Nella grande controversia, leggendo Apocalisse 12, ci rendiamo conto che dal versetto 7 è scritto che ci fu una battaglia in cielo. La parola battaglia è la parola polemos in greco, che significa polemia. Quindi ci fu una polemia per quanto riguarda i caratteri di Dio, la sua legge. E cosa diceva Satana in cielo? C'è la serva del Signore che ci dice nel suo libro Gesù Cristo, la pagina 12, paragrafo 1, lei ti dice che Satana presenta la legge d'amore di Dio come una legge d'egoismo. E lui afferma che è impossibile per l'uomo ubbidire alla sua legge. Ovvero, che è impossibile per l'uomo vivere in armonia con la sua legge. Ovvero, che è impossibile per l'uomo essere in accordo perfetto con la sua legge. In altre parole, che è impossibile per l'uomo vivere senza trasgredire la sua legge. Ovvero, che è impossibile per l'uomo vivere senza peccare, perché il peccato è la trasgressione della legge di Dio. Quindi questo era il messaggio, questa era la polemia per quanto riguarda i caratteri di Dio in cielo. Questo riguardava la legge di Dio e la base del suo governo. E quello che è molto sorprendente per me è che da quanti anni che sono nella Chiesa, sempre sento dall'alto dei pulpiti dei dottori della legge, della gente colta, possiamo immaginare ogni tipo di diploma. Questa gente che sta promuovendo questo stesso Vangelo, quello di Lucifero, che diceva che l'uomo e che dice che l'uomo è incapace di osservare e di vivere senza peccare, cioè di ubbidire alla legge di Dio. E dopo la caduta dell'uomo, lui affermò che la dimostrazione era stata fatta che l'uomo non può ubbidire alla sua legge. Questo è scritto nei Messaggi Scelti, volume 1, pagina 295, della Serva del Signore in francese. Quindi, fratelli e sorelle, questo è molto sorprendente. Come mai? Stiamo forse portando avanti un Vangelo che non è il Vangelo eterno? In quale squadra stiamo giocando? Quali tipi di discepoli stiamo facendo? Secondo il gran mandato di Gesù Cristo in Matteo 28, andate e fate dei discepoli. Lui non ha detto andate e fate dei membri di chiesa, andate a fare dei discepoli. In quale squadra siamo, fratelli e sorelle? Per questo Gesù, facendosi uomo, doveva svelare l'inganno di Satana. E così facendo ci dà la possibilità di poter fare e di vivere in armonia con la legge di Dio, cioè vivere senza peccato come Lui. Perché Lui si è fatto uomo come me, è stato il mio, si è fatto uomo, è stato un nostro fratello. Per questo è stato tentato in tutto come noi, come me. Lui non può essere tentato in tutto come me se non è in tutti i punti uguale a me. Gesù Cristo, vero uomo, 100% uomo e 100% Dio. E sempre nel libro Gesù Cristo, alla pagina 12, paragrafo 1, la serva del Signore dice che come uomo Gesù Cristo ci ha dato la possibilità di ubbidire alla legge di Dio. Ci ha dato la possibilità di ubbidire alla legge di Dio perché eravamo morti nel primo Adamo. Però lui nel secondo Adamo, essendo la risurrezione, lui la risurrezione, quando lui dice io sono la risurrezione e la vita, lui essendo nella risurrezione, noi in lui risuscitiamo. Quindi lui ci ha dato la possibilità con la sua doppia natura umana, con la natura umana ci dà la possibilità, come dice la serva del Signore, di poter essere un nostro esempio. E con la sua divinità
ci rende capaci di ubbidire alla legge di Dio. Allora, chi è bugiardo in tutto questo? In tutta questa grande controversia? È Satana o è Dio? Poniamoci la buona domanda, fratelli e sorelle, e stiamo attenti alla nostra risposta, perché sappiamo che in Ebrei, secondo Ebrei 6, 18, Dio non può mentire. Dio non può mentire. Chi è bugiardo? Perché Dio ci fa tantissime promesse nella Bibbia. In Genesi 3,15 io metterei inimicizia fra te e la donna, fra la tua progenie e la sua progenie. In Galati 5,16 camminate secondo lo Spirito e non adempirete affatto i desideri della carne. Tutte queste affermazioni, fratelli e sorelle, ci sono tantissime affermazioni che possiamo citare degli scrittori. Sono solo promesse, non sulla base delle nostre forze, ma sulla base della potenza del suo Spirito, fratelli. Lo possiamo fare. Quindi, fratelli e sorelle, in quale squadra siamo? E per concludere, in Gesù Cristo, alla pagina 12, paragrafo 2, la serva del Signore ci dice: quando Gesù Cristo si fa uomo è Dio con noi. Dio con noi è la certezza di ogni promessa, l'assicurazione che noi possiamo obbedire alla legge di Dio. Poniamoci le buone domande, fratelli e sorelle, in quale squadra siamo? E con questo che vi auguro una buona giornata in Gesù Cristo, il nostro Salvatore. Amen.